Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Voglio farvi vedere questo tool, Spotty Plus, eccolo qua, per mobile, per creare delle cover in maniera professionale per le nostre playlist. Vedete, possiamo selezionare, possiamo scrivere quello che vogliamo. Cliccando qui magari scriviamo Pop Italia, per esempio. Qui magari modifichiamo, mettiamo volume 1, non lo so, possiamo sbizzarrirci. Ok, possiamo modificare l'immagine qui sotto, possiamo mettere il vulcano, il cavallo, la tromba, l'orologio, possiamo anche importare cliccando qui immagini dal nostro cellulare. E dopodiché, è veramente semplice, bello questo. Dopodiché possiamo direttamente scaricare il file jpeg oppure condividere, caricare direttamente la cover su Spotify.